Musica Guardiano del magnomizzatore Benvenuti al magnomizzatore Grazie Eh beh sicuramente Una volta calcolati tutti i campi magnetici terrestri Potrò rifocalizzarli allo scopo di invertire e ribaltare così il pianeta Ok Sottura Ottimo Tu vuoi schifo Eccolo Ok Bene Noi vogliamo rompere il tuo giocattolo schifoso Un magnomizzatore A questo non avevo pensato Una variabile Pezzi di merda Oh a cavolo C'era un oggetto che potevo rompere Che potevo lanciare Allora aspetta Ma io queste cose Devo distruggerle Ok Un secondo Voglio provare una cosa Io posso congelare i colpi Sembra un grosso macchinario Vieni qua Ok Ok perfetto Posso congelare i colpi Che vengono lanciati Ottimo Ottimo Aspetta Aia Calmi Ok Ok Congeliamo sti stronzetti qua Oh no Stupida palla Nelidizione Dai Che l'avevo congelato Eh vaffanculo Scappiamo Scappiamo Prima che crepiamo qua E poi Siberia Non può neanche lanciare gli oggetti Quindi Dai Colpiscimi Guarda Bob Che è diventato invisibile Intanto Due Uno Vieni qua Perfetto Facciamo cambio Niente più robottino Siberio però Porca miseria No E dai Stupide piattaforme Mi serve un oggetto Qualcuno mi dia un oggetto Dov'è un oggetto che posso lanciare Questo lo posso lanciare No E che cavolo Calmi tutti Questa fase è terribile Becca Ok Siberio però anche tu Santo cielo Ok c'è un oggetto Ok c'è un oggetto Addio al robottino Brava Hai fatto canestro Complimenti Ok Siberio è quasi vivo Dai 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 Ok L'abbiamo rischiata Oh no Di nuovo lui No Abbiamo bisogno di Siberio Siberio Svegliati Facciamo cambio Allora Calmi tutti qui C'è troppa gente Ah Bob C'è troppa gente E da solo Non me la posso fare Perfetto Bravo che l'hai distrutto Tu il tuo compagno Complimenti Vieni Bob Vieni Bob Che hai bisogno Di curarti Tu Dove scappi Maledetto Vieni qua Perché hai distrutto Quell'oggetto Scemo Ultima fase Penultima fase Oh e dai Di nuovo quelli che sparano Mi fai laggare il gioco Ok Questa fase Lancia Tutti i tipi di Di attacchi Che ha fatto anche prima No aspetta Devo darlo a Siberio Ok Perfetto Aspetta Vieni qua Vieni qua Vediamo se riusciamo A colpirla Non ne sono sicuro Non sono sicuro Di averla presa Però Visto che si era Si era un attimo Mossa strana Comunque Aumentiamo la vita E dai Quell'oggetto Mi serve Presa in pieno Ok ok Che aspetta Presa L'importante è che l'ho presa Dai L'ultimo colpo Mi serve ancora un colpo E dai Che palle Non riesco a prenderla Quelle mosche Ok Rimaniamo un attimo Qua nascosti Lanciami la palla Bravissimo E ora sei morto Aiuto Tu lo sai Beh almeno Siamo riusciti ad aumentare Di uno Dell'energia a tutti Sì Penso che per adesso Con l'energia mi fermo E aumenterò tipo i danni Da Da lancio Forse Non lo so